ho esagerato ho abbastanza soddisfatto del risultato e beh, facciamo questa cosa a tempo ti faccio vedere come si come grazie a tutti Porca troia, l'hai superata solo perchè è la macchina più veloce, eh? La polizia di sti coglioni, ci ha anche. Ma con il cazzo che io fermo il veicolo? No. Io, stiamo preparando una corsa in autostrada. Non è un gioco, presentati con un mezzo adatto. Magari fatti aiutare da Emi, perchè questa gente non scherza. A dopo. Ok. In effetti questa macchina non è veloce manco per il cazzo. Prima però, devo cercare di sfuggire a questa pula di merda. Andremo dappertutto, però prima... Ho un problemino. Dovrei essere sfuggito a quest'ora. Ok. Ok, cambiamo marce. Cambiato marce. Questa la devo vincere. Non mi interessa. Irma. Porca troia. Avete tutto il nos per questo. Che siete più veloci. Cazzo. Cazzo. Ma non è possibile che quelli due siano così veloci. Fa un culo. Vi supero, vi supero, vi supero. Sì. Sì, cazzo. Porca troia. Cazzo, Carla. Che cazzo è Carla? Porca troia. Questa era dietro prima. Ah. Fa un culo. Oh. E tu che cazzo sei? Passate dietro. È qui che vi meritate di stare. Dietro. Questa gara la vincerò io. Traguardo è vicino. Vicino il traguardo. Non devo sbagliare. Sì. Sì. Niente male. Facciamo un testa a testa. Vediamo come va il tuo mezzo. Fammi sapere. Ci sto. Ma prima devo passare in garage. Ok. Cominciamo a metterci un po' di tutto. Mettiamoci questo. Uno di questo. Oh. Finalmente un bel nos. Da 4,54 kg. Perfetto. Ehi amico. Vuoi farti una derapata o no? Non so se te la stai spassando con gli altri ma io ci sono se vuoi divertirti davvero. Intesi? Allora ok. A dopo. A dopo. Però dici tu io quando. Ehi. Sto arrivando. Pronto a darci dentro. Certo. Mi sa che sono cominciato con il piede sbagliato. Però porca puttana. Cominciato. Ocuna. MiHA. Questa. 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 La macchina del cazzo, porca troia L'ho bruciata praticamente Senza storia Che gran figata Ad ogni modo, Manu dice che ci sono delle belle corse Vogliamo incontrarci, pace Ok Andiamo a fare queste belle corse Un esempio Dette Che Che